La nostra vita è la somma delle nostre decisioni e non possiamo sfuggire al passato Ethan, questa tua missione ti costerà molto cara Il mondo sta cambiando La verità sta scomparendo La guerra sta arrivando È tanto che non ci si vede Tu non hai idea del potere che rappresento Conosce la tua storia E come va a finire Ascoltami Il mondo ti dà la caccia Il suo destino è scritto Scriviamo anche il tuo? Se dovesse capitargli qualcosa Arriverei ovunque pur di ucciderti Questo è scritto Ethan, qual è il tuo obiettivo? Il tuo ultimo obiettivo Le vostre vite per me contano più Della mia Nessuno di noi può contare più Di questa missione Io non l'accetto Io non l'accetto Io non l'accetto